Buon pomeriggio Buon pomeriggio specialissimi a mia sorella Isotta, tanti auguri Isotta, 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 dai che ce la fai C'è anche la canzone, eh, di un po' franco Quanti anni compi Isotta? 15 15, quindi leggermente più grande di te 51, proprio l'inverso 51 per Benedetta, 15 per la sorellina Bene Isotta, tanti tanti auguri da parte nostra Entriamo nel vivere della gara con i concorrenti Ed entri anche il nostro campione La nostra campionessa